Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, ammi. Gesù, io credo in te. Gesù, io spero in te. Gesù, io amo te. Gesù, confido in te. Canterò la tua misericordia, il più grande attributo di Dio. In eterno, di fronte a tutto il popolo, la tua misericordia canterò. Gesù, io credo in te. Gesù, io spero in te. Gesù, io amo te. Gesù, confido in te. Due sorgenti sono scaturite come raggi dal cuor di Gesù. Gesù, non per gli angeli né per gli arcangeli, ma per i peccatori le dono. Gesù, io credo in te. Gesù, io spero in te. Gesù, io amo te. Gesù, confido in te. Coroncina alla divina misericordia. Padre nostro che sia nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Io credo in Dio Padre Onnipotente, creatore del cielo e della terra. E in Gesù Cristo, suo unico figlio, nostro Signore, il quale fu concepito del Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, partì sotto Ponce e Pilato, fu concepito, morì e fu sepporto, discese agli infieri. Il terzo giorno lo suscitò da morti. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. O sangue ed acqua, che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi confida in te. Gesù, io credo in te. Gesù, io spero in te. Gesù, io amo te. Gesù, confido in te. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo direttissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli di tutto il mondo. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. O sangue d'acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Gesù, io credo in te. Gesù, io spero in te. Gesù, io amo te. Gesù, confido in te. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo direttissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. O sangue d'acqua, che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi confido in te. Gesù, io credo in te. Gesù, io spero in te. Gesù, io amo te. Gesù, confido in te. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo direttissimo figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli di tutto il mondo. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. O sangue d'acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia in noi confido in te. Gesù io credo in te, Gesù io spero in te, Gesù io amo te, Gesù confido in te. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo delettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli di tutto il mondo. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. O sangue d'acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi confido in te. Gesù io credo in te, Gesù io spero in te, Gesù io amo te, Gesù confido in te. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo delettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli di tutto il mondo. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, santo forte e santo immortale. Abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, santo forte e santo immortale. Abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, santo forte e santo immortale. Abbi pietà di noi e del mondo intero. O Gesù, amico del mio cuore, tu sei il mio solo rifugio e per me l'unico riposo. Sei la selvezza nelle tempeste della vita La mia serenità nei travagli del mondo Tu sei per me la pace fra le tentazioni Il sostegno nelle ore disperate E la vittoria nel combattimento Che sostengo per portare alle anime il regno Tu solo puoi comprendere un'anima che soffre e resta muta Perché conosci le nostre colpe e le nostre debolezze così bene Che incessantemente ci perdoni, ci sollevi E fai in modo che impariamo ad amarti sempre più Gesù, confido in te, Amen Gesù, io credo in te Gesù, io spero in te Gesù, io amo te Gesù, confido in te L'itenie alla Divina Misericordia Signore e pietà Signore e pietà Cristo, pietà Cristo, pietà Signore e pietà Signore e pietà Misericordia di Dio che scaturisci dal seno del Padre Confido in te Misericordia di Dio, massimo attributo della divinità Confido in te Misericordia di Dio, mistero incomprensibile Confido in te Misericordia di Dio, sorgente che emani dal mistero della Trinità Confido in te Misericordia di Dio, che nessuna mente né angelica né umana può scludare Confido in te Misericordia di Dio, da cui proviene ogni vita e felicità Confido in te Misericordia di Dio, sublime più dei cieli Confido in te Misericordia di Dio, sorgente di stupende meraviglie Confido in te Misericordia di Dio, che abbracci tutto l'universo Confido in te Misericordia di Dio, che scendi al mondo nella persona del Verbo incarnato Confido in te Misericordia di Dio, che scorresti dalla ferita aperta del cuore di Gesù Confido in te Misericordia di Dio, racchiusa nel cuore di Gesù per noi e soprattutto per i peccatori Confido in te Misericordia di Dio, imprescutabile nell'istituzione dell'Eucharistia Confido in te Misericordia di Dio, che fondasti la Santa Chiesa Confido in te Misericordia di Dio, che istituisti il Sacramento del Battesimo Confido in te Misericordia di Dio, che ci giustifichi attraverso Gesù Cristo Confido in te Misericordia di Dio, che per tutta la vita ci accompagni Confido in te Misericordia di Dio, che ci abbracci specialmente nell'ora della morte Confido in te Misericordia di Dio, che ci doni la vita immortale Confido in te Misericordia di Dio, che ci segui in ogni istante della nostra esistenza Confido in te Misericordia di Dio, che converti i peccatori Confido in te Misericordia di Dio, meraviglia per gli angeli, incomprensibile ai santi Confido in te Misericordia di Dio, presente in tutti i divini misteri Confido in te Misericordia di Dio, che ci sollevi da ogni miseria Confido in te Misericordia di Dio, sorgenti di ogni nostra gioia Confido in te Misericordia di Dio, che dal nulla ci chiamasti all'esistenza Confido in te Misericordia di Dio, che abbracci tutte le opere nelle tue mani Confido in te Misericordia di Dio, che coroni tutto ciò che esiste ed esisterà Confido in te Misericordia di Dio, in cui tutti siamo immersi Confido in te Misericordia di Dio, amabile e conforto dei cuori esacerbati Confido in te Misericordia di Dio, speranza unica dei disperati Confido in te Misericordia di Dio, in cui i cuori riposano e gli spauriti trovano la pace Confido in te Misericordia di Dio, che espiri speranza contro ogni speranza Confido in te Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo Perdonaci, Signore Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo Ascoltaci, Signore Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo Abbi pietà di noi Preghiamo Dio Eterno, la cui misericordia è infinita E in cui il tesoro della compassione è inesoribile Rivolge a noi uno sguardo di bontà E moltiplichi in noi la tua misericordia Affinché, nei momenti difficili, non ci perdiamo d'animo E non smarriamo la speranza, ma con la massima fiducia Ci sottomettiamo alla tua santa volontà La quale è amore e misericordia Amen Decidiamo un Pater Ave Gloria a Santa Faustina Covasca Padre nostro che sia nei Cieli, sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra Dacci oggi il nostro pare quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo i nostri debitori E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male Amen Ave Maria piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso, nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli, Amen Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, Amen Credo in te, Signore Credo in te, grande qua giù il mister Ma credo in te, luce soave, gioia perfetta sei Credo in te, Signore Credo in te, oh crocifisso amor Amo te, luce soave, gioia perfetta sei Credo in te, Signore Credo in te, resta con me, Signore Resta con me, pane che dai vigor Resta con me, luce soave, gioia perfetta sei Credo in te, Signore Credo in te, luce soave, gioia perfetta sei Credo in te, Signore Credo in te, signore Credo in te, signore